oggi sono qui in un nuovo video ed oggi siamo qui con Giorgia che farà parte del team degli unicorni, anche lei. Ciao a tutti, io sono Giorgia e oggi vengo a far parte del team degli unicorni. Oggi in questo nuovo video faremo lo slime con... Sì, ma guarda telecamera, no? Vai. Con... allora, una ciotola e un cucchiaio. Vabbè, lei è importante ritenere il video, no? Sì, sì. Parliamo di... Poi con la vinilica noi abbiamo presa bianca. Perché trasparente non c'era, la potete prendere sia bianca che trasparente, colorata, ci stanno tanti tipi. E poi delle perline colorate e per addensare infine ovviamente bicarbonato di sodio, un pizzico che si può prendere col cucchiaio, con le mani, basta che è poco, poi se non è tanto lo potete aggiungere. Poi il liquido per lentine che potete trovare nei centri commerciali e nelle ottiche, farmacie. Ok, ci tenevo a dire una cosa, che prima cosa che alcuni video non saranno insieme, perché alcuni video li farà lei da sola e me li manderà a me e io li posto, alcuni li farò io da sola o a volte ci incontreremo e li faremo così. Perché noi non viviamo insieme. Quindi non riusciamo, tipo oggi perché stiamo qua insieme, ho dormito da Giorgia, quindi perché sennò è un casino incontrarsi ogni giorno per fare i video e poi faremo un po'. Adesso che è estate possiamo, però tipo quando c'è scuola li faremo un po' di pomeriggio, poi vediamo. Iniziamo? Va bene. Prima di tutto iniziamo con la vinilica. Allora, iniziamo con versarla. Mi puoi spostare il cucchiaio prima che... Brava, grazie. Possiamo fare velocemente questa cosa? Aspetta che mo per con questo non scende velocemente, quindi mo togliamo il coso, mettiamo un secondo in pausa. Ok ragazzi, abbiamo versato la nostra colla, mo mescoliamo. Scusate se è poca, solo che non riusciamo a aprire quel coso, quindi allora, quindi mo adesso mescoliamo un po' la collina, però è un po' già dura. Quindi mo la dobbiamo addensare. No, prima mettiamo le perline. Prima mettiamo le perline, giusto. Allora, decidiamo che colore. Io prendo quelle rosa, un po' di quelle rosa. Io faccio un po' un mix. Un po' di perline. Perché le perline ci stanno. Metto qui un po' di quelle gialle. Poi le perline potete scegliere quelle che vi pare. Noi intanto abbiamo queste e stiamo a mettere queste. Erano l'uniche che abbiamo trovato, perché colorante non l'abbiamo trovato nemmeno quello, quindi che fortuna che abbiamo. Abbiamo proprio una fortuna assurda, bellissima, la fortuna più bella del mondo. Che finisco di mettere qua dentro. Mo miscoliamo un po' quando abbiamo fatto con le perline. Viene tipo così, un bellissimo effetto, tipo caramelle. Vabbè, qua sul tavolo ci stanno 3000 perle, che ora raccogliamo e lo mettiamo nelle slime. Basta così, no? Dammene un po' pure a me, per favore. Ecco. E tu prendi... Cioè, modele do. Modele do appena ce l'ho sulla mano. Babà. Abbiamo fatto, mo direi da mescolare un po' e vedrebbe tipo un po' così. Sì, dai, è bello, anche se è bianco e sì, viene bellissimo. Sì, viene bello. Solo che le perline non si vedono così tanto perché... Ma fa niente, perché la colla è tanto bianca e appena ce l'abbiamo trasparente la facciamo con la trasparente. Quindi mo iniziamo prendendo un po' di bicarbonato. Facciamo prima a prenderlo con le manine. Lo dai? Sì, aspetta un altro po'. Io intanto mescolo. Ecco il bicarbonato. E lo mescoliamo.
È tipo un esperimento questo. Cioè, non li Primo sappiamo. slime che facciamo? Poi si mette un... Gli è andato in bocca qualcosa. Intanto Questa cosa, puoi prendermi un secondo quel cucchiaio? cucchiaio. E iniziamo mettendo un po' di liquido per lentine. Poco bicarbonato, basta. Io ne ho messo proprio 2 goccette perché se ne mettete Cioè, tanto per me. Io infatti non ho messo poco, mica 3000. Sta a venire? No, Non sta dentro. rimane terzo. Tieni. Aspetta che prima mescolo il bicarbonato. Oh, il mio è già un po' duro. Ma il mio non sta avvenendo perché... Forse perché devi mettere più bicarbonato. Liquido per lenti. Io ne metto un altro po'. Tanto. Ok, il mio tipo... Oddio, il mio sta venendo. E il mio no. Sì, pure il mio. Ok, ragazzi. Mescoliamo energicamente. Energicamente. Mi serve un altro po' di liquido primo. E io un altro po' di bicarbonatino. E pure a me un altro po' di bicarbonato. Ma giusto un po' per farlo addensare meglio. L'ho messo Poi troppo. magari ai bordi. Allora, Quando si inizia a staccare dalle pareti è un buon segno. vuol dire che sta crescendo. Aiuto. Sta diventando faticoso. Sì, perché è un po' duro poi. Io metto anche un po' ai lati il bicarbonetto. Forse un po' troppo liquido il mio. Via qua. No. Sì, Sì, metti mettimi un un po'. Ok. Ecco. No, va bene. Io direi da mettere un altro po' di liquido perché il liquido serve il liquido per farlo addensare. E tipo quando si inizia tipo a staccare dalle pareti un po' così, sta diventando slime veramente. Vedete? Dopo se volete fate sapere nei commenti se volete che ne facciamo un altro video, un altro po'. Tanto dopo facciamo, ci dovete dire però chi ha vinto. Perché questa qua non vi abbiamo detto è una sfida. Sì, possiamo arricchirlo anche dopo che... Sì. E poi dà ancora un po' di colla che... No, e dopo facciamo un altro round. Sì, dai. La colla no. Poca. No, perché non viene poi. Sì, poi. Sì, ho visto un po'. Ok. Io provo. Se non riesce tanto bene, mettere un po' di colla. Tipo se è duretto, mettere la colla. Poi riesci. Per me serve un po' di... Io l'ho iniziato a prendere in mano. È bellissimo, raga. Iniziamo a prenderlo in mano. Solo che cascano le perle. Però fa niente. Iniziamo, il mio è bello. Soffice. Solo che è un po' duretti. Fateci sapere chi ha vinto. Io mi aggiungo. Io volevo aggiungere perline. Sì, io mi metto un po' di liquido sempre sulle mani. Sì, hai ragione perché deve essere. Perché sennò si attacca ti rimane qualcosa, quindi è brutto. Il mio non perde le perline. Non perde le perline. Non perde le perline perché per me le tengono già tanto aggrappate, però sta venendo un po' sporchiccio. Sporco. Sì, un po'. Il mio no. Il mio sta venendo benissimo. Oh, è cascata una perlina. Vabbè. A me ne stanno a cascare 3000 qua dentro. Tanto voi sempre questa usiamo per fare l'altro slime. Fateci sapere giù nei commenti se questo vi piace. Sì. Oddio, è elastico però. Molto elastico. Fateci sapere pure chi ha vinto, perché questa qua è una gara, tipo. Allora, io sono Gaia e lei è Giorgia. Team Gaia o Team Giorgia? Qua stanno a cascare un miliardo di perline. Perché non vi diciamo. Ok, però è uscito. Sì, è venuto abbastanza bene pure. Io direi da passare a un altro round. Vediamo un po' se però prima da passare alla... No. Cosa? Non è venuto tanto carino. Cioè è venuto bello, ma il mio non è tanto. Dopo vi facciamo vedere. Cioè in un altro video vi faremo vedere tutti i slime che abbiamo creato. Ok. Quelli che abbiamo creato noi, sì.
il mio lo poggio qua e incomincio ad aggiungere un altro po' di colla per fare l'altro slime. Un orsetto! Vi piace? Quell'orsetto è mio perché... Se ci metto l'orsetto. Io inizio a mettere la colla. Ah, già comincio a fare l'altro slime? Sì. Io dopo li unisco. Ah, bello. Ok, mo abbiamo finito. Abbiamo preso abbiamo messo uno strato di colla, come tipo questo. Sì, abbiamo ancora dei slime. Che stanno prendendo un botto di perline. Io lo farò a galassia. E io lo farò un po' di viola. Allora, io Un po' di questi viola. Dai, su, ciao. E un po' di questi rosa, perché tipo è bellissimo. Viene bello, cioè ve lo assicuro, viene bellissimo. Io lo vorrei Galaxy, ma lei mi sta copiando. No, perché io lo volevo pure il rosa, ma tanto ne sto a mettere un po' di più di viola. Fatto. Aspetta che... Uso il secondo il cucchiaio per prendere quelle per lei. Certo, ne devi prendere tante. Io prendo con le mani. Il rosa cioè io abbondo perché è il mio colore preferito, pure il giallo. Ne metto un po', io ne metto di tutti i colori. Ok. Se ti fermi con sto cucchiaio. Crocchiaio? Il crocchiaio, capite? Dolci unicorni, capite? Mettiamo Unicorni. due Io metto un altro po' così, di le queste. stelline. Io ho fatto. Io ancora no. Ho toccato la colla. Vabbè. Io mi stavo pulendo addosso vabbè. Addosso allo Addosso. slime. Ah, vabbè, dai. Io mi metto un'altra due viola e basta. Perché sennò questi qua sono le perline per i braccialetti. Perché sennò finiscono di derba. Ok. Io ho un bel po'. Anch'io. No, cambiamo l'inquadrazione. Venite da me pure. Avete visto quante? Metto un altro po' di rosa. Di giallo, Io cioè. un altro po' di cose. Io aspetta. Ah! Lo volevo io le rosa. Ah, è rosa. Il rosa. Ho fatto Un po' di blu. Oh. Ok, ne abbiamo messe tipo 1 chilo. Si vedono pure dalla telecamera. Sì, infatti. Guardate. Capite la situazione. Intanto Mescoliamole. sì. Che è la cosa giusta da fare. Intanto qua. Forse sono un po' troppe. Io ne aggiungerei un altro po' di colla. Perché Sì, c'hai ragione. abbiamo messo un po' troppe perline. Cioè ci stanno più perle che colla. Infatti. Il bello che io sto tenendo con un cucchiaio la mano. Con un cucchiaio la... Cioè, così si parla così da noi. Certo. Si parla all'incontrario. Intanto io sto versando la colla. Mo gliene verso pure un po' a Gaia. Tieni. E intanto mo io rimiscolo. Le perline non si vedono neanche più da me. Cioè, a me mi si vedono. No, pure a te mi si vedono, dai. Non tantissimo, però. Io ne ho aggiunto un altro po' di perline perché erano pochine, a me piacciono le perline. Spero che stavolta viene più, cioè mollo, perché forse prima ho messo un po' troppo di bicarbonato. Può essere di sì. Perché Spero il che- bicarbonato non ne dovete mettere tanto, un pizzichino tipo. Basta, Gaia! Ne hai messo 1 litro! Dammi un altro po' pure a me! Vabbè, io comincio a... Poi fateci sapere se volete un altro video così.
Magari lo facciamo a casa noi. Però con la colla trasparente. Oppure con la colla colorata di glitter. Intanto voi sentite in sottofondo mia madre. Ecco qua. Una bella colla. Allora. Si è sporcata? Come mai sporcato? Ah no, ok. Ops, devo mettere un'altra 2 perline perché non si vedono più. Ho messo troppa colla. Ho esagerato. No, tanto, Gaia! Tanto mia madre mi ha chiesto state a registrare? Perché se voi non lo sapete, ve lo siete scordati, siamo a casa mia che Gaia è venuta a dormire e l'ho invitata. Perché se voi non lo sapete siamo migliori amiche. Sto prendendo le perline. Io intanto mescolo il bicarbonato. Io intanto ho messo un po' di bicarbonato. Ah, io sto ancora con le perline. No, quasi finita la colla. Via! Così. Via! Direi bamo. Se Gaia ne vuole un altro po' se la può prendere. Ok, mo direi che si vedono abbastanza. Io direi se mi dai il bicarbonato per Sì, favore. ecco, ne metto un altro pizzico perché ho aggiunto la colla. No tanto però di bicarbonato. Se ho aggiunto la colla. Beh, mettiamo un pizzichetto. Il mio è ancora liquidissimo, guardate. No, lo metto da sola, è troppo. Oh! Bah! Ah! No, lo mettevo da sola. Sì, aspetta. No, io faccio così perché così ne prendo. Speriamo che non viene duro. Ma già... Aspetta, fammi mettere un po' di pollo. No, dai, tipo che non è... Sì, non è finita. Dove ci sta... Sapete che... Come... Se vi accorgete che è troppo duro, mettete la colla. Perché... Però se avete già attivato non funziona infatti. mai, come ho fatto io. L'ho fatto diventare ancora più duro. Tanto io con il dito levo la colla dal cucchiaio, ma tanto non serve a niente. Chiucchiaio, Gaia, chiucchiaio? Chiucchiaio. Io ne metto un altro 2 goccette perché... Allora, Perché mo ho aggiunto la colla. Io direi bamo. Sì, il mio si stanno depositando tutte le perline sotto. E perché? E non lo so. hai finito tutta la colla? No. Io l'ho finita? Sì, tu ne hai messo un litro 3000 volte. Ho capito. Io per non farlo diventa duro ne metto altra. Cioè, vabbè, il mio non sta bene, però sta Devi mescolare come prima. Abbi un po' di pazienza, Gio. Abbi pazienza. Mi sta guardando male. Molto male. Fortemente male. Cioè, tu sudi per mettere una colla. Oddio. C'è pure duro solo con le perle. Il tuo è duro. Tu l'hai aggiunto il liquido per lentine? No. Il mio il mio si sta staccando, sì. Dai, sta venendo, guardate, quando incomincia un po' a staccarsi. Allora io lo metto anche quando un è po' un po' così ai bordi. papposo. Mettete anche ai bordi un Sì, po' sì. di bicarbonato. Il mio sta diventando sempre più consistente e vera cosa. Andiamo un po' ai bordi. Forse un po' troppo. Vabbè, ma Poi aggiungiamo. sì. Io lo giro per mettere per mescolare meglio. Si sta attaccando tutta. È un po' appiccicoso. Pochissimo, guarda. Io sto usando il cucchiaino del bicarbonato perché
Vabbè, tutto, no? Che, cioè, veramente. No, ma si sta attaccando dappertutto. Vabbè. No. Sto mettendo un altro po' di bicarbo. Perché ti ribalti? Non ti ribaltare. Oh, non ti ribaltare. Ok, dai. Sta Io sto diventando... mettendo un po' di bicarbonato. No, tanto bicarbonato. Non ho messo un pizzico. Io sono vecchio saggio. Comunque dite ai vostri amici che ci seguono perché di seguirci. Dobbiamo cambiare il nome e dovrebbe diventare Unicorno Stars. Unicorn Stars. Poi com'era? Gaia. Giorgia Gaia, Gaia. e la mascotte Lulu. Dopo Vi facciamo vedere alla fine. Sì, oppure Tra un po' ve la facciamo vedere. sì. Poi se è troppo lungo ditecelo. Allora ragazzi, è giunta l'ora. No, Io no, l'ho no. finito. Io no. Io adesso li mescolerò. No, io no. Io sì. Io devo... Ah, mi potevi... E in un altro video vi faremo vedere tutti i slime che abbiamo fatto. Se volete sempre poi. Il mio non si stacca, cioè è diventato... Vabbè, sempre io più- comincio. Allora, questo è il mio, si allunga. Il mio è sempre più... Ah no, il mio sta venendo morbido, bello. Liquido. Entra nello slime di Giorgia. Mo tra poco abbiamo finito perché noi dobbiamo pure andare a pranzare perché non abbiamo pranzato e abbiamo un botto di fame. Non abbiamo ancora pranzato. Io ho un botto di fame. Credo pure il profumino. Si sente un profumino di sugo. Buonissimo. Ok. Io direi che posso provare a prenderlo con le mani. E tu, io sto a mescolare i miei slime. Aiuto. Ah no, è morbido. È una goccia proprio, 2 gocce. Ma è morbidissimo. Morbidissimo? Eh sì, Sicurissima. sì, è pure tanto, cioè, è bellissimo. Aiuto. È morbidissimo, Gaia. Morbidissima, sì, l'ho capito. Aspetta, che... Gaia... mi Non devo ti mettere- ribalta! Un pizzico. Tanto lo lascio un attimo. È Aiuto. morbidissimo, veramente. Ma che non si addensa sulle mani, no? Non te lo fa C'ho le già. mani. Ovviamente, c'ho le mani. Cioè, il mio, Piene guardate, di colla. è proprio bellissimo. Il mio è gigantesco. Io non li unisco perché quell'altro è un po' duretto. Proprio, Appunto, cioè. poi diventa morbido. È finita la colla per caso? Mo controllo. Sì, è finita, Gaia. No. Perché se... Comunque io addenso ancora un pochino. Io stacco tutto questo slime dalle pareti perché veramente è tantissimo, cavolo. Oh, che bello. Stacco pure io con le pareti. Con le pareti, certo. Sulle pareti. Scusate. E anche qui sul... Mi asciugo un secondo la mano. No, sul vestito. Un po'. Il mio è veramente morbido, è morbidissimo. Leviamo. No, Abbiamo- mi serve. Fa niente, te li ripasso. Guardate. Cioè, è proprio morbido. Aspetta che ve lo faccio vedere. Vi faccio vedere. No, ho le mani piene di colla. Vi prendo. Scusate. Mi fa cadere la Guardate. verità, magari. No. È proprio morbido. È morbidissimo, ragazzi. Ve ne siete accorti? Io Si è ribaltato tutto. Cosa?
Scusate se vi ho mosso un po' perché non lo vedevate, beh. Almeno no, lo vedevano però male. Perché abbiamo un botto di cose davanti. Ora ve lo faccio vedere dalla mano. Aspetta. Questo qua è il mio slime. Per me ho vinto io. Perché se no non dicevi per te ha vinto Gaia, non diresti mai, Cioè il mio slime è bellissimo. È tutto. Però forse la scelta di mettere le perline, quelle là per fare i braccialetti, non è tanto buona. Perché veramente. Allora ragazzi, noi finiamo qui questo video. Aspetta che unisco anch'io. No, questo qua è veramente uno schifo. Io mi serve questo. Cioè, Allora, guardate il questo. mio anche è bellissimo. Guardate, si spezza. Non è né pesce né carne questo. Infatti è slime. Ho capito, ma è slime durissimo. Che infatti mo andrò a buttare. Scusate se lo vado a buttare, ma è durissimo. Questo qua Poi invece. dopo in un altro video vi facciamo vedere tutti i slime che abbiamo. Tutti. Mo pure cioè, questo giorno. E noi finiamo. Sì, finiamo qua e comunque se a voi piace che i video escono pure 2 volte al giorno, perché cioè, se uno vuole fare dei video 2 volte al giorno. Vabbè, se vi è piaciuto Questo il video iscrivetevi al canale, lasciate like, commentare. Alla prossima. Ciao!